Nico sei tu Ma che è io? Nico c'è cosa da adesso sei tu Sei per forza tu di nuovo Ci siamo Siamo all'interno della gara dei copioni Finalmente Tanto perdi Ma che è sta cosa? Tu è un cubo? Nico? Ma che è sta roba? Guarda io ho una gara di macchine Da corsa fuori casa Non lo so Ma non ti dovevi preoccupare Non ci dava fastidio se si sentiva No guarda erano due Ferrari Che guarda proprio Sgrivatissime che correvano Ma che bello porca miseria Ma stai scherzando Eh frare fuori di casa Proprio bellissima Bellissima Tutto sbagliato Posso andare qua Io però non ho guardato come Nico eliminato Al primo Dai si devi fare Devi unire quei due No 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 Gli angoli No no I due gialli al centro I due gialli al centro Unisci Quelli in alto In alto Devi unirli Non ho capito Guarda me Come che l'ho fatto in alto Io Da sopra Uno più in alto Però Non sei il peggiore Non sei per fortuna Oddio Però Cavolo Quasi tutti giusto L'hanno fatto Caro Io non ho guardato Che erano Ferrari Oh Zanna Zanna È dentro Ed ora va Zanna Ora va Ora Oh i rava Oddio Questo qui Perché sto Cos'è sta cosa Che sta cosa Nico Che stai facendo Sto volando Io niente Sto volando Ragazzi Un'è morto Ma perché Ste cose Va bene Parole 3 4 5 Ok Io ho Praticamente Finire Quindi devo Solo Ma che Perché C'è qualcuno Che si è tipato Da me No No Non ce la faccio Non riesco a finire Io non riesco a finire Io non riesco a finire Non riesco a finire Fermati Fermati No io vengo eliminato È finita Ma sono morti No Nico Io le avevo messi tutti Me le ha tolti No Ma che cavolo Ma che stai dicendo Ma anche tu voli Ma sì Che stavo volando No Giulia Ma porca miseria Io continuo a morire Va bene C'è uno che mora Eh vabbè Ok Ok Questa è facile Questo è quello che non so mai fare Io lo sai Ma no Basta fare uno più basso E' più alto E' finito Ok Allora 4 così Poi 4 così Qui c'è quello più alto Così Quindi qua così Quindi così E quindi così E poi quell'aggetto Li unisci giusto? Eh sì Con tipo il coso Se non sbaglio No Il vetro No il vetro Il coso L'altro Come si fa Non mi ricordo più Perché non è giusto? Ti devo copiare E il vetro dove va? Eh boh Ho fatto giusto? Vabbè ragazzi Ma sono un mostro Io eh Ma io sono fortissimo Anche con gli hacker Nella lobby Sono forte Io eh Uè C'è L'ho capito Io Uè Allora Dai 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 dove sei Nico non ha finito Ma come no Mi sa che player pazzo Ha deciso di lasciar perdere Mi sa che player pazzo Ha deciso di lasciar perdere Non me l'aspettavo Però player pazzo Ha deciso di lasciar perdere Tutto bloccato State rex Sì Ciao bobby Stiamo Ma che sta osa E' un 2x2 E poi è bianco Bianco blu Beh Mi ha incontrato Dicordarsi bianco blu Ok Ok L'importante è ricordarsi Il bianco blu L'importante è ricordarsi Il bianco blu Perché Come è che è bianco blu? Perché adesso mi ha chiamato Il numero di telefono Oggi la mia vita è molto Ho capito Ma di lì che sta reccando Sì no Infatti io ho chiuso Cavolo Come che era? Ok Ok Così Ok Come che era il primo blu giusto? Prima il blu sì Sai che potrei potenzialmente Essere eliminato? No dai No ce la fai Nico Dai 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 Nico Ce la fai Tranquillo tranquillo Hai dimenticato un bianco Hai dimenticato Lo so Sei al pari di un altro Veloce Bianco Blu Bianco Rosso Ci sono Ok Ok Dai Va bene Ci siamo Ci sei Sei sul pezzo Sei sul pezzo Bravissimo 90% Io 100% Super sheriff Comunque Giulia Vintra 17 C'è il 7 Bianco Bianco Chiaro Adesso Non vedo niente Non vedo niente Aspetta Verde Verde Ci sono Verde Blu Verde Blu Verde Blu Potrei averli Invertiti Nel caso Mi metto a piangere Dico solo che No è giusto Giusto Hai visto anche il mio Si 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 è giusto Giusto E così Si è pieno Da Non vedo niente Ok Non posso aiutarti Ok Bravissimo C'è un hacker C'è un hacker Comunque Prima mi sembrava Che fosse fermo Bobby Però Bobby Non mi sembrava Da hacker Sinceramente Nico Sei tu Ma che Io Sei tu Sei per forza Tu di nuovo Marcia E' una E' una T gialla Con rosso Perché Mi dovrei Dargli effetti Da solo Che so Stupido Sinceramente Capitano sempre dopo Che hai finito La gara Ma non è vero Ma non è proprio vero Prima era rosso Prima verde Prima rosso Mi sa Sempre dopo che ho finito La gara Senti che falso Che è Vedi adesso Stranamente Non sta capitando Niente Eh guarda Adesso ho finito E capita sicuro Guarda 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 Adesso capita sicuro Non è capitato Ecco Ti dico che sei buono Lo fai apposta Ma lo farò apposta Io buo Cioè ci manca solo Che ci danno velocità E' già E' sia a posto Eh sì Poi C'è che manca Non lo so Dai ci vuoi fare Laneboy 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 No un giallo Dimenticato Laneboy ha eliminato Un giallo Siamo io Te E bobby game 311 E' una sfida All'ultimo sangue Una sfida Incredibile Una sfida Pazzesca Guai No Non è complicato Ma se non succede Niente di strano Non dovrebbe essere Un blocco Giù Poi così Ed è fermata No Io poi lo siamo Facendo una vanilla Bravo Ottimo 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 Riperino E' quello che ti fa sempre eliminare Non è vero Mai stato eliminato Ovunque È vero Sempre eliminato No No La nausea No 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 La nausea No Ah si ce l'ho Invece Oddio L'ho manco vista La nausea Eh vabbè Nico è un po' difficile Faccio da fare Non è molto fastidioso Ok si piazzeremo Ok finita Ma perché Rimettersi effetti Ma perché Non so Che com'era sta testa Dove guardava Staccato di uno in avanti Deritto Attenzione anche davanti a bobby game Incredibile Torale Vediamo cosa succede adesso Vediamo cosa succede Piccolo hacker di un Nico Io lo sapevo che di te Io lo sapevo che di te Ma perché Io l'ho già capito Io l'ho capito Tutto tempo fa Che tu volevi trollarmi Tu mi vuoi sempre trollare In questi video Sempre Ormai ho capito Sicuro Sicuro Guarda Eh sì Sicurissimo Il ragazzo Che è presente No Perché ho sbagliato Ok invece è giusto Per chi mi Torano Sarà da solo ragazzi Perché per far credere Che non è lui Ma che sta cosa È un uomo Ma che sta solo È un uomo Quattro Ok Qua c'è il grigio Qua c'è il grigio Qua c'è il grigio No no Oddio Nico Non so come si fa sta roba Ma c'è il grigio Così non so Non so come si fa sta roba Io vedo tutto super Ma dentro è bianco I c'è la slab No Nico Non riesco a farlo Non riesco a farlo Nico Nico Ho sbagliato tutto io No io ci sono Ma è sul Tocca l'angolo E no C'è l'alto sì Il basso no Ho sbagliato tutto No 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 Fai un 3x3 Che cosa stai facendo Nico Non ho fatto in tempo a guardare No Così è quella che cosa Mi hai messo l'effetto Potevi anche evitare Sinceramente C'è ragazzi Perdere 3x3 Io ho sbagliato tutto Perché mi ha portato via E non ho capito più niente Marci ma c'è Bobby Che sta aspettando il game Perché dovevi essere per forza io Ok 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 Deadbush Adesso ma mettiamo Non si fa tutto l'effetto Dai Ma cos'è Oh Ops Ops Mi hai fatto perdere Non ho il permesso di seguire questo comando Pure Dai Ma sei veramente bravissimo Come fai 16 secondi adesso Non posso Dai Effect clear Nico Dai fallo Hai 11 secondi per farlo Tranquillo ci riesco lo stesso Devo fare soltanto Dai Dai Io non ho fatto niente Ops Ops Ha vinto proprio Bobby Ragazzi Nico non lo sa Che io ho la console di gioco a sinistra E noi ragazzi ci vediamo un prossimo video Con Bobby che si porta a casa Una vittoria Incredibile Nico che usa le hack Bene Nico Grazie E Ciao a tutti Ciao Ciao a tutti Ciao Ciao Ciao